Ehi là! Un mio amico mi ha detto: Giampi, ma perché non vai a fare il percorso delle risorgive? E quindi, eccomi qui, ci troviamo a Bressanvido, più precisamente a Poianella, a pochi metri dalla chiesa parte questo itinerario veramente unico e adatto alle famiglie, dove il tema principale è l'acqua. Quindi, partiamo dai! Come vedete, per adesso l'itinerario è questo argine, costeggiato da campi e dal nostro tema principale, l'acqua. Stupendo. Allora, volevo dirvi una cosa molto importante. Questa zona è ricca d'acqua. Ci sono numerose falde che scorrono a pochi centimetri dalla superficie. E poi ci sono le risorgive, che alimentano una serie di canali che confluiscono nelle rocce: Tergola, Lirosa e Uselino. Quindi sapete tutto. Andiamo! Lungo l'itinerario ci sono anche delle tabelle descrittive come questa qua, che descrive gli alberi della zona, e qui ci spiega anche la località Castellaro. Quindi qui le cose sono ben fatte. So già cosa volete chiedermi: ma Giampi, hai detto che questo percorso è adatto alle famiglie, ma c'è un posto dove ci si può sedere e riposare? Certo, eccolo qua, panchine all'ombra. Qui pensano a tutto ciò. Dopo 4 km e 700 metri, come vedete, siamo sull'asfalto, però niente paura, perché qui a Bressanvido pensano a tutto. Eccole qua le belle indicazioni per non sbagliare. Risorgive di Bressanvido con i vari itinerari di qua su una strada sterrata. Quindi dai, che bellissimo! Ci troviamo in centro Bressanvido, a pochi metri dalla chiesa, e il nostro percorso diventa blu. Percorso risorgiva Lirosa, giù di qua, quindi andiamo a scoprirla, dai! L'inizio di questa nuova risorgiva è decisamente stupendo. Guardate, c'è un bel ponticello di legno qui, e questa stradella ha anche un nome, si chiama Stradella dei Vegri. Eccola qua, guardate che posto. Oggi non ci sarà il momento panorama, però vi farò vedere una cosa veramente eccezionale. Ecco a voi la risorgiva Lirosa. Ma secondo voi, con una risorgiva così, c'è una tabella descrittiva che ti mostra le foto e ti spiega tutto? Certo che c'è, eccola qua! Quindi quando venite qua, leggete e poi imparate. Con questa tabella descrittiva che parla di storia riguardante Bressanvido e Poianella, volevo dirvi una cosa molto importante. Il progetto di Life Risorgive, cioè questo itinerario, è stato realizzato grazie al programma dell'Unione Europea, quindi è veramente valido. Venite, perché c'è tanto da vedere e da imparare. L'ultima parte del nostro percorso prevede un'altra risorgiva, eccola qua, risorgiva Tergola. Quindi dai, andiamo a vederla, dai! Eccoci giunti nella zona della risorgiva Tergola, guardate, e qui addirittura c'è un palchetto in legno con una bella panchina dove ci si può sedere, eccola qua, ed ammirare il panorama e tutto il resto. Eccoci arrivati alla fine del nostro itinerario. Abbiamo fatto il percorso delle risorgive di Bressanvido, un itinerario veramente bello, adatto alle famiglie e anche alle mountain bike. È un giro ad anello di 11 km e 500 metri, quindi il percorso delle risorgive, tac, conquistato! Continuate a seguirmi su Giampi Run Facebook ed Instagram, iscrivetevi al mio canale YouTube perché i miei video escono sempre là, e da qui, da Poianella di Bressanvido è tutto. Ci vediamo alla prossima e come sempre, ehi là!